questa piccola guida come tagliare e infine crimpare il nostro cavo per sleeving del computer. Allora, di cosa abbiamo bisogno? Del nostro wire, io ho scelto un 18 AVG, lo andiamo a tagliare della misura che ci serve. Dopodiché, fatto ciò, li sbucciamo la testa di qualche millimetro. Fatto questo, cosa facciamo? Andiamo ad attorcigliare il wire interno su se stesso in modo da facilitare l'entrata nel pin. Dovrete avere una cosa simile. Dopodiché, tagliato il wire, andiamo a prendere un pin, la crimpatrice, e cosa facciamo? Inseriamo il pin con le alette, quelle più alte, nello scalino del 18/22 AVG, che è la misura dei cavi, e li facciamo fare 2 scatti. Così lo blocchiamo in posizione, non so se mette a fuoco, e infine inseriamo il pin all'interno, scusate, non il pin, il cavo precedentemente sbucciato, e andiamo infine a chiudere con i restanti scatti fino a fine corsa. La crimpatrice si aprirà automaticamente e avremo il cavo crimpato.